Il primo traguardo è stato raggiunto, almeno sul fronte della velocità dei dossier. Cortina ha battuto Milano e Torino. Ore 10:30 al CONI, attraverso posta certificata, arriva la documentazione del piano di fattibilità per la candidatura di Cortina Dolomiti a organizzare le Olimpiadi invernali 2026. I primi di tutti. Bastasse la celerità, i giochi sarebbero fatti, ma servirà ben altro per battere una concorrenza ben sponsorizzata politicamente. Basti pensare alla Torino pentastellata e alle dichiarazioni dei giorni scorsi del ministro Toninelli. Senza dimenticare la Milano spinta non solo dal sindaco Sala, ma anche dalla Lega che domina in regione. Veneto e Trentino però non sembrano avere timori e le motivazioni sono quelle che da mesi vengono messe sul piatto dal governatore Zaia. Noi sappiamo che candidiamo un comprensorio sciistico più grande al mondo, oltre 1400 km di piste, per cui se c'è un tema nelle Olimpiadi invernali è quello della neve e del ghiaccio. Abbiamo i trampolini, abbiamo i palazzetti del ghiaccio, abbiamo un sacco di attività perché viviamo di neve, no? Viviamo di sport invernali. E allora eccolo il dossier nel quale si spinge sulla proposta alternativa a basso impatto ambientale, con la suggestiva ricorrenza dei 70 anni delle Olimpiadi cortinesi del 1956. 3 le macro aree individuate: Cortina, Val di Fiemme, Pinè, Merano, per concentrare le manifestazioni sportive non in un raggio ridotto e limitare gli spostamenti. 7 discipline sportive concentrate nella città olimpica, sarebbe il record dal 1998, ma nessuna nuova struttura permanente ad hoc, se non ammodernamenti e lavori di rifacimento, perché le strutture di fatto in gran parte ci sono già. Ecco il cemento zero. E poi è fondamentale la sostenibilità economica. 380 milioni di investimenti in infrastrutture, un sesto di quanto speso per Torino 2006, e spese operative finanziate dai ricavi privati, contributi CIO, sponsor, merchandising e ticketing. E per non lasciare il deserto dopo i giochi, il concetto di legacy, di eredità per i residenti del comprensorio, con innovazioni che resterebbero permanenti: mobilità sostenibile, banda ultralarga, servizi per i turisti. Questo è il masterplan, ora tocca al CONI. In questi giorni incontrerò tutti i rappresentanti delle 3 città in lizza, spiega il presidente Giovanni Malagò. Noi siamo completamente laici in questa partita, non c'è nessun tipo di tendenza a favore di qualcuno e voi lo verificherete.